Gioca! E' appena i bambini! E' comodo per chiamarcela in questo posto e farci rispettare? Allora! Così si ottiene rispetto! Facciamo vedere a tutti con gli amici! Cerchiamo di non fare scoprire un gigantesco pasticcio! E' a voi che ti ha invitato! Siete scappati d'Alcum! Questa città merita un criminale di maggior classe! Io sopporto darselo! Ma chi incavo lo sai? Robi! Adesso! Si trova! Si a giocare sono seria! Il cronio mio ha terrasso! Ma mio no! Oh! E' un tipo di attivo! Peròost mi cagliate sempre care! Vai fuori! Signore ska guarda-li piacemiyor! E para fiedere macchi! Docorre macchi più grande! 24l Shawn Veramente bambat per Robin e Catwoman, venito atto, se ne fate rifiuta, mi sbagliate di grosso, perché appena iniziata. La mia figlia è stata una figlia di grosso, perché appena iniziata, mi sbagliata, mi sbagliata, mi sbagliata. Gruppo numero 35, FBPSHC.